Nome? Viola Nome? Marilena Cognome? Piccinini La Barile Descriviti con tre aggettivi Pazza Simpatica E antipatica Solare Pazza, anch'io Creativa La tua passione più grande? L'arte Discoteca Il capo di abbilamento o l'accessorio di cui non puoi fare a meno? Magliettine, t-shirt Orecchini Se vi dico Bariblu cosa dite? Shopping Shopping e divertimento Ok, grazie Grazie Ciao